Sono partiti. Buono il break da parte di Basilia Fan, che si prende l'onere di condurre la gara dopo i primi 200 metri nei confronti di Lidl Sundown, a largo Drunner, a ridosso Golden Biba nei confronti di Quenciolina. Metà della prima curva con Basilia Fan in vantaggio, a largo Insist Drunner, che va a prendersi la leadership della gara. Dopo i primi 600 metri nei confronti della stessa Basilia Fan, terza Lidl Sundown, quindi Quenciolina e Golden Biba. Drunner in accelerazione a metà della dirittura opposta, Basilia Fan si limita a contatto del leader, quindi Lidl Sundown, Quenciolina e Golden Biba. Drunner mantiene comodamente la posizione d'avanguardia sul finire della dirittura opposta, Basilia Fan temporeggia alle spalle del battistrada, ad intervallo Quenciolina nei confronti di Lidl Sundown, aggirato da Golden Biba. Basilia Fan a largo sta prendendo chiaramente il sopravvento della competizione nei confronti di Drunner, venendo addirittura di arrivo, se ne sta andando per proprio conto Basilia Fan a 200 metri dal traguardo, allunga in solitudine nei confronti di Drunner, quindi Golden Biba. Basilia Fan ha già chiuso la partita, traguardo lontano, facile affermazione per la calda favorita della gara, vince Basilia in maniera netta, al secondo ancora Drunner avanti a Golden Biba. Vittoria molto netta di Basilia Fan, Antonio Fresu in sella, al secondo posto il numero 3 Drunner. Era questo lo schema previsto per questa prova, tutto rispettato come da copione, vince netta l'allieva di Stefano Botti per la di Oscori, come detto Toninello Fresu in sella, Basilia Fan numero 1 avanti al 3 di Drunner, e la linea allo studio.